Buongiorno cari amici e benvenuti anche oggi nella Live Splash del vostro Marietto Veneziano. Oggi parleremo di quando ci sentiamo stanchi, quando sentiamo che siamo spostati di energia, quando sembra che il mondo, insomma, ce l'abbia con noi, che siamo a un angolo e a quel punto lì la prima reazione è vado a dormire. Ma invece la prima reazione dovrebbe essere devo capire, devo intuire, devo realizzare perché mi sento stanco. Molte volte possono essere degli attacchi energetici, una cattiva alimentazione chiaramente, dei momenti di depressione, dei momenti insomma che non si ha sotto controllo la propria vita per vari motivi. Allora, se partiamo dal presupposto che chi comanda il mondo eterico, comanda il mondo, tutti i nostri acciacchi, malanni, insomma, tutto ciò che ci condiziona a rallentare un po' la nostra vita è sicuramente dovuto al mondo eterico. Quindi il vostro Marietto cosa vi consiglia? Beh, vi consiglia chiaramente di, prima di tutto, individuare la fonte principale per quale motivo vi sentite stanchi. E poi, chiaramente, dopo aver individuato con un consulto, con un decano, col maretto veneziano, insomma, aver preso di mira il buco energetico da che cosa è causato, no? Si può incominciare o con dei circuiti radionici su misura o con una pulizia o con dei riti propiziatori ad allontanare questa, tra virgolette, stanchezza, non voglia di fare. Certo che se fate 10 km al giorno o lavorate 8 ore al giorno come, ehm, insomma, in modo impegnativo, è normale essere stanchi. Ma se c'è gente che si alza e tutti i giorni è stanco, è vero che magari il giorno prima ha mangiato una pizza oltre la misura, è vero che magari ha mangiato le lasagne, ma non è che mangerà tutti i santi giorni lasagne in più o pizza in più o, o tante altre cose. È chiaro che c'è qualcosa che deve essere raddrizzato. E come si dice, le prime stampelle può essere una bella pulizia, un bel circuito radionico. Questo non è che voi dovete pensare che è come un interruttore della luce, appena si attiva un circuito, si fa una pulizia, succede il miracolo. Le pulizie chiaramente tolgono, sgrassano questi problemi, ma poi bisogna lavorarci sopra. Infatti qua vedete questo circuito, è un circuito sul lavoro per attirare lavoro, ma anche lavorare su noi stessi. Se noi vogliamo incominciare a raddrizzare un po' il tiro, oltre che le pulizie, magari qualche rito operativo che ci dia uno slancio o un sigillo, poi dobbiamo anche lavorare su noi stessi e pensare che il lavoro non è che deve essere fatto in una settimana, deve essere programmato in mesi, se non in anni. Quindi ci vuole anche un dispendio di energia a livello economico, bisogna un investimento. Non è che uno deve pensare che basta un rito operativo, basta un sigillo, basta un circuito per muovere le montagne. Dovete sempre pensare che, come ha sempre detto il Marietto, ci vuole a pazienza come minimo 9 mesi. Quindi se programmate di ritirarvi fuori da un sistema, da un periodo nero, dovete incominciare a pensare di promettere lì sul tavolo come minimo 9 mesi. Chiaramente si parte in salita, però è già un buon passo capire che si ha bisogno di una stampella. Quindi quando vi siete stanchi, è giusto correre a letto, però è anche giusto capire perché si incomincia a correre a letto. Se ci sono momenti della vostra vita in cui vedete i vostri figli che dormono troppo, cioè si alzano, vanno al frigo, o poi mangiano, poi vanno a letto a dormire, beh, in quel momento lì loro magari non hanno le forze intellettuali, le conoscenze esoteriche, beh, in quel momento lì è meglio correre ai ripari, magari con un ciondolo, insomma, attivare tutti i sistemi, tutti i campanelli, cioè tutti gli aiuti, tutti i sistemi eterici per poter evitare
che la cosa degeneri magari aumentando di peso o incominciando a fare entrare delle egregori che non sono sicuramente importanti per la nostra vita. Questo circuito comunque dà un piccolo aiuto, andate a vedere come si utilizza e chiaramente mettete un testimone sopra con, ad esempio, un pensiero con uno scritto che aiuti le persone a lavorare su se stesso per trovare una soluzione di uscire, ad esempio, appunto, da questo calo energetico. Bene, cari amici, grazie. Se volete un consulto, sapete che sono sempre 20 euro per 45 minuti. E alla prossima. Ciao.